Beh, ciao, eh! Caviglia sottile, il massimo! La femmina con la caviglia sottile, magari anche col naso un pochettino a becco. Ci do, che ci do, che ci do! È il massimo, un binomio che non sbaglia. Nei tempi, quando gli impalludamenti coprivano abbondantemente, se riuscivi a slumare una caviglina, cominciavi a partire la caviglia sottile. Il trip, partivi il trip, immaginavi il corpo scolpito. Oggi, che non lasciamo niente alla fantasia, nonostante questo, la caviglia sottile, magari non sa becco. Quindi, cari maschi slumatori, se vedete la caviglia sottile, partite di immaginazione! Ma occhio! Occhio!